Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, siete oggi ancora sul canale di Pringilogatech Oggi siete in un vlog, come potete vedere, siamo in un vlog ovvero E andiamo a far volare questo bel gioiellino Questo è il mio drone DJI Phantom 3 Advanced che vi ho parlato nello scorso video Vi lascio il link qui in alto a destra Ma oggi andiamo a fare un bel volo qui vicino a casa mia, sul lago E ragazzi sarà qualcosa di incredibile Quindi non perdiamoci i chiacchi e iniziamo subito dopo la sigla Allora ed eccoci qui ragazzi siamo appena arrivati, adesso andiamo a montare il mio fantastico DJI Phantom 3 Advanced Poggiamo qui tutto, cambiamo inquadratura vi faccio vedere un po' come lo monto And I think they got it all wrong And we just gotta hold on And on and on and on And I think they got it Take a look, allow me Taking pages from a magazine Been looking for the answers Ever since we were 17 You know the truth You know the truth can be a weapon To fight this world of ill intentions A new answer to the same question How many times will you learn the same lesson And I think they got it all wrong We just gotta hold on And on and on and on Cause we're gonna be legends Gonna get their attention What we're doing here ain't just scary It's about to be legends Yeah we're gonna be Yeah we're gonna be Legends Yeah we're gonna be Legends Legends Take a look around me Taking pages from a magazine Been looking for the answer Ever since we were 17 Cause we're gonna be legends Gonna get their attention What we're doing here ain't just scary It's about to be legendary Yeah we're gonna be legends Gonna teach you more lessons Got this feeling in our souls we carry It's about to be legendary This is what we came for And we couldn't want it anymore Never turn back now Got to leave it all on the floor The dreaming of the payoff The struggles and the trade-offs Fighting truth They fail on the way I tell them the truth But they think it's just made up Yeah we're gonna be Legends Yeah we're gonna be Legends Legends Yeah we're gonna be Legends And we're gonna be Legends We're gonna be Legends Ah ed eccoci qui ragazzi Ho appena finito di far volare il drone Mi sono dovuto spostare un po' da quest'altro lato Perché di là stavano tagliando l'erba E quindi lasciamo perdere Ma spero che questo video vi sia piaciuto Spero che le clip che sono riuscito a ricreare Siano state di vostro gradimento E se così è stato vi prego di lasciare un bel like qui sotto Ma se non l'avete ancora fatto iscrivetevi al canale Seguitemi su Facebook, Instagram e Twitter E io non posso far altro che salutarvi E andare a montare questo video Quindi noi ci vediamo domenica prossima Sempre qui sul mio canale YouTube E io non posso far altro che